Io non esisto. Io non esisto. Sono un colore indelebile, un termine d'uguaglianza, sono solidarietà, un'idea, unica religione. Sono un intero continente. Ho un'etnia, una tribù, braccia e denti buoni, sono un primitivo. Io non esisto, ma sono. Sono una pecora da salvare, uno schiavo liberato, sono uno strano nome, una barca in mezzo al mare, sono un fratello, uno a cui dare sempre del tu. La mia storia inizia con voi, sono una percussione, poco altro è la mia cultura. Sono il passato cancellato di un popolo. Io non esisto, ma faccio paura. Sono un peso per la società, un crimine, sono uno a cui passare avanti. L'ostacolo alla vostra felicità, sono una malattia, una violenza, sono una puttana perché mi piace un lavoro che aspettava un altro. Sono il vostro senso di colpa impersonificato. Io esisto solo grazie al vostro permesso. Sono una persona irregolare, uno da accogliere e non da incontrare. Sono un ospite, uno da istruire e non da coinparare. Sono un bambino, povero, ma sorridente. Un'adozione a distanza. Sono un'eterna baraccopoli. Senza di voi io non sopravviverei. Io non esisto, perché se esistessi sarei il simbolo della vostra ipocrisia. Un paradosso per le vostre divine leggi. Sarei il volto del vostro messia. Un olocausto da confessare. Un salato debito da ripagare. Sarei rivoluzione ed evoluzione. Un'unta per bigotti. Sarei un libro di storia da riscrivere. Troppe, troppe cose sarei. Io non esisto, perché se esistessi, sareste voi a non esistere. Sarei rivoluzione ed evoluzione.